Buon appetito! Buon appetito! Buon appetito! Buon appetito! Spesce! Che hai proprio amore? Perché se no tua moglie ti dà le totto? Mi dà le totto? Oh, mi dà! Tieni, va! Ma come sono cento? Avevamo detto il doppio! Ma mi devi fare lo sconto! Che fa? Non l'ho sentito che hai goduto! In chi è di partita? Ora non mi pigiochi più! Eh, no! E' questa vale cento voto tua cuore! No, non te la dico! A mecca! A mecca! A mecca! A mecca! C'èはい! C'è di partita! 樹ia, A mecca! Sì! Sì! Okay! A mecca! Facat! Stacco! L'ai già mai ammazzato! Murillo! Murillo! Non c'è un sferme! Barco! Mondello Matteo! Ha taciato!